Musica Se non ci fossi più Perché dici questo? Come puoi dire una cosa del genere? Sì, ma se non ci fossi più Non sopravviverei Ecco, andava bene così? Sì Malcolm! È inutile fuggire È inutile fuggire Ora devo andare Ciao Everything must change Nothing stays the same Everyone must change E tu e me hai costruito una casa su un albero? Una casa su un albero? Sì, da piccolo ce ne avevo una Dai, è sempre stato il mio sogno Davvero? Fantastico! Ma a casa dei miei genitori esiste ancora quella piccola casetta? Un giorno se vuoi posso fatela vedere Insomma, ti piace Hai impegni per questa sera? Ehm, no Ce ne andiamo insieme Sì, sì No, va meglio adesso Ma sai, ieri sono usciti Sì, sì Dai Sì, non lo so Vedremo Ma sai, come from the clouds Sunlights up the sky And music And music Makes me cry And music Che not score Ehm, no boi Ehm, no boi Mmm... Ehm, no boi Ehm, nooo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.